Venezia ha rinnovato domenica il suo antico rito dello sposalizio con il mare. Il sindaco Luigi Brugnaro, a bordo della Serenissima insieme al patriarca di Venezia Monsignor Francesco Moraglia e al sindaco di Longarone Roberto Padrin, ha lanciato in acqua l'anello come segno di legame indissolubile tra Venezia e le sue acque. Quest'anno Venezia si è gemellata appunto con Longarone, ricordando in particolare i 60 anni del disastro del Vajont che ricorreranno il prossimo ottobre. A Longarone è stato consegnato l'anello dogale di ritorno da Odessa che l'aveva tenuto in custodia lo scorso anno. È un grande onore avere qui tutta la comunità del Cadore, pensare a quello che possiamo fare, quello che abbiamo subito noi e come possiamo aiutare le popolazioni che adesso sono in questo momento veramente drammaticamente colpite proprio dalle inondazioni, penso all'Emilia Romagna, alle Marche. La giornata ha visto anche la disputa delle regate, i mercatini, il corteo acqueo ad accompagnare la Serenissima con i volatori. Il ringraziamento a Venezia da parte del primo cittadino di Longarone. Attraverso la grandissima opera degli zattieri, i tronchi su cui poggia questa città sono partiti proprio gran parte dalle nostre montagne, quindi oggi un po' risuggelliamo quel rapporto di strettissimo legame che abbiamo tra queste comunità. Poi la messa solenne, nel giorno della festa liturgica dell'Ascensione, celebrata nella chiesa di San Nicolò del Lido, con il messaggio del patriarca. Noi oggi assistiamo al dramma che una regione vicina alla nostra, l'Emilia Romagna, sta vivendo proprio nel rapporto con le acque. Quest'anno ricorderemo i 60 anni di un evento tragico legato alla diga del Vajont,